Ciao a tutti, benvenuti. Sono Santoro della pasticceria Martesana. Se volete realizzare una colomba, non vi resta che collegarvi con l'Accademia e vedete realizzare uno splendido lievitato. Ciao a tutti, buongiorno. Sono Vincenzo Santoro della pasticceria Martesana Milano e sono qui per regalarvi la ricetta dei nostri tortelli. Cominceremo a fare la crema pasticcera, dopodiché ci dedicheremo a realizzare il vero tortello, poi lo frizziamo, per cui partiamo, se no facciamo tardi. Cominciamo a realizzare la crema pasticcera. Abbiamo 1 litro di latte fresco, l'accendiamo e intanto che il latte bolle cominciamo a preparare il nostro pastello. Abbiamo 500 g di tuorlo, lo zucchero semolato, l'amido di riso. Adesso gli mettiamo la parte aromatica, la vaniglia è un aroma che è tra le più nobili che esistono, dà veramente tanto calore al gusto. Eccoci qua. Gli mettiamo anche adesso una nota di limone, una buccia, soltanto il giallo dove ci sono gli oli essenziali. La batatina. Adesso aspettiamo che bolle il latte. Questo è il top della crema pasticcera. Il latte bolle, glielo mettiamo nel pannetto. Ecco, adesso occorre qualche minuto che andiamo in cottura. Ovviamente in negozio non la faccio a mano, però qui ci stiamo divertendo, lo facciamo in maniera che possiate farlo anche a casa. Comunque ho iniziato facendolo a mano, stiamo parlando di un po' di anni fa, si faceva tutto a mano. Eccoci qua, quasi ci siamo arrivati a cottura. La nostra crema è senza farina, per cui possiamo dare un prodotto per celiaci. L'odore e il profumo non potete sentirlo, ma credetemi è straordinario. Fidatevi. Ecco, si lascia il segno della frusta, vuol dire che la cottura è perfetta. Una parte la mettiamo qui dentro, facciamo una crema pasticcera classica, poi ne facciamo una al cioccolato, aggiungiamo le nostre pelle di cioccolato quando la crema è ancora calda, così si scioglie. È un tortello che si presta a realizzare anche altri gusti, un pistacchio piuttosto che la nocciola, potete sbizzarrirvi, metteremo a raffreddare. Così dopo realizzeremo i tortelli e li andiamo a farcirli. Adesso gli mettiamo un po' di pellicola a contatto, la mettiamo a contatto così non crea condensa. Adesso li mettiamo in raffreddamento e poi in frigo. Allora, i tortelli, vi ricordo la ricetta: 150 g di latte, 150 g di acqua, 2 g di zucchero, 2 g di sale, 130 g di burro. Tutto questo deve andare a bollire. Adesso iniziamo a mettere dentro la farina e creiamo come fosse un polentino, ok? Bisogna girarla un attimino con la farina, si tira via dal fornello, ovviamente. Eccoci, questo è il polentino che dovete tenere presente. Gli mettiamo la nostra bacca di vaniglia, gli mettiamo la nostra bella grattatina di limone, perché le dà quel senso di freschezza. Con la crema pasticcera si sposa in una maniera straordinaria. Adesso passiamo alle uova, un po' alla volta. Sto facendo tutto in maniera artigianale, vero? Ecco, quando si asciuga se ne mette ancora una parte. Io mi sto divertendo così a mano, ma potete metterle tranquillamente in una piccola planetaria, però direi che in questo caso è un quantitativo dove possiamo anche permetterci di farla a mano. Se la faccio io che sono vecchietto, potete farla anche voi. Ecco, questo qui è un impasto che, se volete, potete tranquillamente o cuocerle nel forno e fare i bignè, i famosi bignè, oppure i tortelli. Utilizziamo un'unica ricetta per fare tutte e due le basi. Ecco qua. E adesso cominceremo a preparare l'olio, così andiamo a friggerli e poi passiamo alla nostra bella farcitura. Cominciamo a mettere la nostra pasta nel sac à poche. Controllo la temperatura. Ricordatevi la temperatura che non debba superare i 170 gradi. Cominciamo a fare la prova, che Dio ce la mandi buona.
Questo è un progetto con il fil di ferro su una pentola. Vi garantisco che vi aiuta a creare meno confusione in cucina e poi girandoli bene così si sviluppano anche in maniera uniforme. Poi quando sono abbastanza sviluppati, per fare in modo che resti la forma, tenerlo per un attimo immersi nell'olio. Quindi direi che alla prima cottura ci siamo. Adesso le mettiamo ad asciugare su carta da forno. Se riuscite a fare questa ricetta, secondo me voi non la cambierete più. È vero che è un po' costosa perché c'è tante uova, ma non è vero, dai, però è tanto buona. Oggi vi faccio un regalo che non era previsto. Prendete delle mele, le tagliate a cubettini sottili, piccolissimi. Con questo pastellino che è rimasto, gli mettiamo un po' di mele. Le sto inventando, adesso, in questo momento. Uscirà fuori un tortello già farcito, tutti, via. Eccoci qua. Potete farlo anche con le pere, se volete. Eccoci qua, per concludere, questi devono cuocere un pochino di più degli altri. Bene, adesso passiamo alla farcitura. Partiamo dal primo prodotto, magari quelli vuoti, dove li immergiamo con dello zucchero semolato. Adesso prepariamo questa succulenza alle mele. È più forte di me. Queste sono le mele. Adesso realizzeremo questi qua farciti con la crema e il cioccolato. Comincerò a tagliarli. Adesso cominciamo la farcitura. Prendiamo la nostra crema pasticcera e cominciamo a farcirli. Bene, adesso abbiamo i tortelli farciti. Adesso andiamo a decorarli. Questo è zucchero a velo. Io in quelli al cioccolato però gli do anche qui una leggera, dagli un po' di luce. Le impiattiamo adesso, così possiamo giocare con i colori. Questi li assaggiamo. Eccoci qua ragazzi, bene, siamo al termine. Siamo riusciti a realizzare, spero che tutto ciò vi abbia dato un po' di felicità, un po' di gioia. Vi presento il tortello classico, il tortello con le mele e i tortelli con crema pasticcera e crema al cioccolato. Non mi resta che augurarvi a voi tutti un buon carnevale, spero di regalarvi un po' di gioia per la vostra tavola e in bocca al lupo. State bene. Ti è piaciuta questa lezione? Ah! Allora entra subito in accademia.tv, scegli l'abbonamento che fa per te e registrati nel tempo di un caffè. Allaccia il grembiule, Mondo di Accademia.tv ti aspetta.